Hip swing, unstability ball. Distesi con la schiena al suolo. Appoggiate le gambe sulla stability ball. Contraendo glutei ed addome, fate pressione con le gambe sulla stability ball spingendola leggermente in avanti, e sollevate il bacino dal suolo. Le spalle e la testa non devono mai sollevarsi dal suolo. Ritornate alla posizione di partenza.